L'uomo ha lo mio servizio, non teme né piova né sole né fuoco né vento. Lo quale servizio? Siamo tutti allo pari. Silenzio! Io vi sono duce! E però mi dovete obbedienza e dedizione. Lo nostro cammino sarà cosparso di sudore, lacrime e sanguine. Siete voi pronti a tanto... Respondete a una voce. Siete voi pronti a morire pugnando? Noi marcieremo per giorni, settimane e mesi, ma infine avremo castella ricchezze e bianche femmine dalle grandi pube. Tacone, n'alzala in segne. Non le tengo! Bene, e tu levala in alto. E voi bifolchi ponetevi all'ombra di esse. Escite dalla fanga, che io farò di voi cinque un'armata veloce. Siamo quattro. E io farò di voi quattro. Un'armata veloce e tardita, che sia Veltro e Lione al tempo il stesso. Avanti verso Auro Castro, nel coro di Puglia. Avanti! Avanti! Avanti, miei cagliardi! In marcia! Vai, vai! Seguitemi! Branca, branca, branca! Veloce, oh, zero! Ma dove va quello là? Io ne avendo, sono baciandoci all'armata da qua, le oh! Le oh, le oh, le oh! Le oh, le oh! Le oh, le oh! De qua! Branca, branca, branca! Le oh, le oh, le oh! Le oh, le oh!